Messier, benvenuti. Dobbiamo per forza in questa puntata fare il discorso legato all'intelligenza artificiale in ambito musicale. Un canale di musica, non fai una puntata in ambito di AI e la facciamo. La facciamo però implementando 3 software di intelligenza artificiale, uno per fare i testi, poi vedremo uno per fare le musiche e uno per fare le copertine, ok? Quindi utilizzerò Perplexity, che è un open source veramente molto interessante, poi Suno AI per quello che riguarda la parte musicale, che poi scopriremo che fa anche i testi tra l'altro, e poi per la copertina Leonardo AI. Quindi sono 3 intelligenze artificiali, ormai è diventata una giungla delle intelligenze artificiali, perché tutte le grandi aziende di software producono programmi, software con intelligenza artificiale, e tutte le start-up producono dei software con intelligenza artificiale, e bla bla bla. Alla fine è diventata una giungla che non ci si capisce veramente una cippa, ok? Però dobbiamo avere quel gravoso compito di conoscerle e di divulgarle ai più, ok? Sempre che adesso io tra virgolette dico questa cosa, secondo me è fondamentale. Il 90% di queste implementazioni di AI per quello che riguarda la musica sono cagate pazzesche, ok? Sono addirittura tanti testi, adesso ci sarà l'evoluzione, ci sono programmi più evoluti, più eruditi sicuramente, ma per quello che riguarda i testi non è che siano proprio il massimo. Anche per le musiche poi scopriremo che qualcosa va bene, qualcosa va male, quindi uno SNI. Vediamo che succede. Inseriamoci nel nostro computer. Allora andiamo innanzitutto con Perplexity. Noi a Perplexity gli chiediamo qualcosa. Cosa chiediamo? Cosa vuoi sapere? Non vuoi sapere niente, signor Perplexity. Io vorrei solamente, sposto il microfono così sto un po' più comodo, io vorrei sapere, signor Perplexity, se lei riesce a fare questa cosa. Scrivi il testo di una canzone d'amore, vai, con 3 strofe, ritornello ed inciso. Speriamo che capisca cos'è l'inciso. Ci proviamo. Allora, Perplexity innanzitutto ti dà diverse possibilità. Sul tastino concentrati ti dice, infatti, imposta un focus per le tue fonti web, accademico, matematico, scrittura e tutto il resto. Io di solito utilizzo web perché lui va a copiazzare in giro per il web e tutto il resto. Però si potrebbe provare con scrittura. Attivo il Pro Search, ce lo fa fare poche volte al giorno, ok? A meno che non passiate alla versione a pagamento. Premo il tastino blu con la freccia e sto attendendo, eccola qui. Allora, momento romantico. Canzone d'amore. Nel tuo sorriso. Strofa 1. Nel silenzio della notte ci incontriamo, sotto stelle che brillano come noi. Con ogni sguardo il mondo svanisce, ci abbracciamo mentre il cuore è già coi tuoi. Questa non l'ho capita, mentre il cuore è già coi tuoi. Vabbè, andiamo avanti. Ritornello. Nel tuo sorriso ritrovo la mia casa, un rifugio dove il tempo si ferma, un amore che accende la mia anima, sei la melodia che mai si ferma. Strofa 2. Camminiamo insieme lungo il mare, le onde cantano il nostro destino, con il vento che ci abbraccia piano, ti prometto amore, sarai sempre il mio. Bene, il ritornello. Nel tuo sorriso trovo la mia casa, un rifugio bla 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 e cippate varie. Vabbè, ok, questa. Oh, comunque ragazzi, devo dire, meglio delle canzoni di Tony F sicuramente, o di, come si chiama quell'altro, Sfera e Basta. Questi sono nettamente superiori, capite? Capite il discorso? Che al peggio non c'è mai fine. D'accordo, va bene, questo è il testo. Adesso che fa Spesani? Prende il testo, faccio un bel copia. Ah, poi dopo Perplexity ci scrive alla fine: spero ti piaccia, se hai bisogno di modifiche o di nuove idee non esitare a chiedere. Ma grazie signor Perplexity. Intanto faccio CTRL-C, copio sto testo, lyrics, andiamo su Suno che ho aperto da quest'altra parte. Allora io vi consiglio sempre, per fare ci sono dei software AI che vi fanno entrare e fare dei vari lavori
per quello che riguarda lo scopo per cui sono stati progettati senza registrarvi, ma se è gratuito il login fatelo, perché poi avete anche uno storico e tutto il resto. E alcune funzioni, se non siete loggati anche nella versione gratuita, quella free per intenderci, se non siete loggati, ciao gore, ok? Quindi adesso noi abbiamo aperto su uno AI.ai, ok, lo trovate se digitate sul motore di ricerca, anche su Google, su uno vi compare subito, software intelligenza artificiale, bla bla bla. Allora lui ci dice, in questo caso, hai le parole? Lyrics? Yes, of course, c'ho le lyrics, Ctrl V. Adesso vado a togliere tutti questi discorsi che sono strofa, ritornello, perché non vorrei che poi l'intelligenza artificiale me la metta dentro e vabbè, ok. Mi mette dentro anche strofa 2 durante la canzone, perché è un'intelligenza artificiale, se non gli spieghiamo le cose, lui non è che sia sto grande scienziato. Allora, la nostra lirica, se così si può definire, è pronta. Ok, adesso vediamo che succede. Stile di musica. Stile di musica. La facciamo pop rock. Moderato come temp pop rock, velocità moderata, tonalità maggiore, la facciamo solare? Vabbè, dai, titolo canzone d'amore da 2 soldi. Fantasia zero, eh? Ok, now generate. Adesso ragazzi bisogna aspettare, perché il nostro Suno AI.ai sta generando canzone d'amore da 2 soldi, created by Dario Spesani with Suno AI. Poi tutte queste minchiate che noi creiamo con l'intelligenza artificiale vanno poi nel loro database, quindi potranno essere ascoltate anche da altre persone, ok? Quindi pensa che bellezza, eh? Nel frattempo, qui come se fosse una sorta di ricetta da cucina, nel frattempo è quasi pronta. Beh, nel frattempo io apro un'altra scheda e carico Leonardo.ai, sì, ce l'abbiamo qui, get started. Questo è un programma di intelligenza artificiale per creare immagini. Lui ogni tot giorni ti dà dei bonus e tu puoi creare immagini gratuitamente. Io ho 150 crediti, anche qui mi sono loggato, quindi ho fatto un login, nome, cognome, mail, bla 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 e tutto il resto, ok? Ma torniamo su Suno, pubblicità, via. E qui ci vuole un po' di tempo, ragazzi, eh? Ci vuole un po' di tempo, però noi ne abbiamo, quindi nel frattempo vado su Leonardo. Nel frattempo che Suno sta preparando questa grande opera pop, che faccio? Io vado su Image Creation, Introducing Flow State, vado su questa schermata che mi compare Image Creation. Ok, adesso mi dice cosa vuoi creare, create, mi consigliano, create an image about a CD cover, about a love song, mettiamo about a love song in CD cover. Poi mi domanda lui diverse cose, Leonardo, il signor Leonardo, che poi non capisco perché, ragazzi, chiamate tutti questi software sempre con quel povero Leonardo da Vinci. Utilizzava un programma di montaggio che era DaVinci Resolve e poi adesso è uscito Leonardo.ai. Ma sto povero Leonardo, fatelo riposare nella tomba, porca miseria. Allora mi dice che tipo di stile voglio utilizzare, vedete, style, c'è dynamic, anime generale e diverse tipologie di illustrazione, non portrait, scratch, stylized illustration, stylized di rendere, scegliamo una ad minchiam. Io di solito quando utilizzo Leonardo.ai utilizzo illustration, ok?
mi fa delle illustrazioni perché mi servono per alcune tipologie di lavori e le utilizzo. Però potremmo cercare altro. Facciamo una cosa diversa, facciamo una cosa diversa. Facciamo, mettiamo illustrazione stilizzata. Lo facciamo 1 a 1 di grandezza, la copertina del CD di solito è quadrata, quindi lasciamo 1 a 1, lui me ne farà 4 adesso di ipotesi, ok? Quindi adesso io vado a generate, ci vuole un po' di tempo, mi prepara 4 copertine. Torniamo, vedi che lavoro ragazzi, questo è un lavoro duro, ma qualcuno deve pur farlo. Allora, canzone d'amore da 2 soldi, zitti tutti. Ecco, è arrivata nel frattempo che Leonardo AI fa la copertina, ascoltiamo canzone d'amore da 2 soldi. Nel silenzio della notte ci incontriamo, sotto stelle che brillano come noi. Con ogni sguardo il mondo svanisce, ci abbracciamo mentre il cuore già coi tuoi. Nel tuo sorriso trovo la mia casa, un rifugio dove il tempo si ferma, un amore che accende la mia anima, sei la melodia che mai si ferma. Camminiamo insieme lungo il mare, le onde cantano il nostro destino. Oh yeah! Il vento che ci abbraccia piano. Oh yeah! Dico che noi sarai sempre mio. Bella, oh, bravo! Bravo su noi, bravo su noi, bravo! Trovo la mia casa, un rifugio dove il tempo si ferma, un amore che accende la mia anima, sei la melodia che mai si ferma. Camminiamo insieme lungo il mare, le onde cantano il nostro destino, con il vento che ci abbraccia piano. Dico che il tuo amore sarai sempre mio. Bravo Suno, bravo! Bravo Suno, bravo, una bella canzone. Oh, meglio di tante minchiate che siamo costretti a ascoltare in macchina quando accendiamo queste radio brutte che mandano musica di merda oppure al supermercato. Molto meglio questa che l'ha fatta il signor Suno insieme al signor Perplexity, capite? Ecco. Adesso andiamo a vedere la copertina. Ragazzi, non sto facendo nulla a livello artistico. Ho scritto 4 puttanate sul testo, ho dato 4 micro indicazioni, 4 puttanate su Suno per dire cosa doveva fare, e la tonalità sarà maggiore o minore e poco altro, e ho fatto una micro descrizione su leonardo.it per le immagini. Andiamo a vedere. Ecco, cioè, è un po' bruttina questa. Ecco, Leonardo non ha capito, ci ha fatto questi 2 pupi romantici, eccoli. Oddio, è proprio da ragazzini questa, Questa è proprio da ragazzini. È proprio da ragazzini. Facciamola il style, ma questa è stata stilizzata. Facciamo minimalist. Vediamo che succede. Riproviamo. Questa la rifacciamo perché faceva proprio pena, Dai, su. Rifacciamo che faceva proprio pena. Però, oh, bella, canzoncina carina, un po' pettino da 4 soldi per queste radio di merda che mandano solo musicaccia, Questo che ha fatto adesso? Ha fatto una cover del CD, vabbè ragazzi, Leonardo non gliela famo, gliela famo, Gliela famo Leonardo, non gliela famo? Mettiamo solamente il love song, togliamo CD cover perché lui non capisce, questa I non comprende, genera nuovamente, tolgo CD cover, lasciamo solo il love song. Dai Leonardo.it, ce la puoi fare anche tu, signor Leonardo.it, dai cavoli. Questa tecnologia ci invaderà, anzi ci ha invaso e ci ha reso tutti più tonti. Ecco, questa è carina, dai. Allora, qua, questo perché? Allora, un'immagine c'era, praticamente bisognava cliccare perché poteva dare fastidio a qualcuno.
Io qui vedo due donne che sono frente a frente, come dicono gli spagnoli, e un uomo. Dovrebbe essere un triangolo. Ah, ho capito, certo, un triangolo potrebbe dare dei dubbi sulla sessualità di qualcuno, e roba varia, quindi l'avevano oscurata. Poi ci sarebbe questa che riguarda due innamorati con dei fiori e dei cuori, quasi più scontata della stessa canzone. Questa è carina, dai, mettiamo questa come copertina. Mettiamo questa come copertina, ci schiamo canzone da 2 soldi. Non Dario Spesani, non ci scrivo il nome mio, ragazzi, scusatemi. No, no, vabbè, ci mettiamo il nome Chicco Formaggio, che ne so. E abbiamo fatto la nostra canzone con l'intelligenza artificiale. Avete capito, signori? Cominciate a pensare che forse tante di quelle minchiate commerciali che ascoltiamo nei network o nella musica da supermercato arrivi direttamente da qui? Ci state cominciando a fare un po' l'idea a questa cosa? Io da un po' di tempo che ci penso, eh? Vediamo i testi che sono tutti pressappoco uguali, vediamo che gli arrangiamenti in base al genere, se è rap, se è pop, se è dance, sono sempre quasi tutti uguali. È vero che sulle grandi etichette discografiche, le grandi major, gli arrangiatori sono sempre quelli, è vero, e quindi tante volte le canzoni tendono ad assomigliarsi perché hanno arrangiamenti simili, però io, punto di domanda, lo lascio, ok? Bene, per questa puntata è tutto, vi ringrazio amici miei. Vita sana, bye bye, have a nice night.